Una volta ti dissi, non arrabbiarti, amore, se io sono diversa. Forse sono una colonna di fumo, ma la legna che sotto di me arde è la legna dorata dei boschi. E tu non hai voluto ascoltarmi. Guardavi la mia pelle candida con l'incredulità di un sacerdote e volevi affondarvi il coltello e così la tua vittima è morta sotto il peso della tua stoltezza, o malaccorto amore. Prendevo in giro l'ebrietà della forma e sapevo che ero di lutto, eppure il lutto mi doleva dentro con la dolcezza di uno sparviero. Quante volte fui scoperta e mangiata, quante volte servii di pasto agli empi, e anche tu adesso sei empio, o mio corollario di amore. Dov'è la tua religione per la mia povera croce?